Bene, siamo pronti ad accogliere il vincitore del sondaggio Il cavallo di Natale 2021 Trifone Gall. Come anticipato do il benvenuto ad Alessio Aimoni e farò condurre a lui la premiazione. Quindi Alessio, cedo subito a te la parola e invitiamo anche le famiglie e i bambini ad accogliere questo splendido cavallo. Beh sì, grazie Chiara, questo è un momento importante, quindi avvicinatevi perché è arrivato il momento anche di fare dei festeggiamenti insieme al tutto il team e insieme anche alle persone che si fermeranno a questo microfono tra poco, quindi avvicinatevi, è un momento importante, quello dedicato al cavallo di Natale. Chiara, magari comincerei con te dedicando un momento invece ai nomi delle persone che si fermeranno qui al nostro microfono. Assolutamente, intanto do il benvenuto a Michele Canali che è il vicepresidente di Cogroup Cesenate e anche al comandante Pietro Di Gaetano. Michele, una introduzione da parte tua, poi ovviamente cederemo la parola ad Alessio che intervisterà i vincitori del sondaggio, ricordo, Il cavallo di Natale 2021. Ma intanto devo dire che Trifone Gall, che ha 12 anni, sembra che non li abbia perché non sta fermo un secondo, e quindi questo è un buon segno per quello che andrà a fare nelle prossime corse. Questa è stata un'iniziativa che è partita a Natale con appunto la votazione del cavallo del mese di dicembre, e Trifone Gall ha vinto a mani basse perché qui non ci sono tutti i sostenitori ma sono stati tanti, quindi complimenti vivissimi a tutti voi. Bene, cedo anche un attimo la parola al comandante, poi ovviamente le chiederò di presenziare alla premiazione. Grazie intanto per l'invito a partecipare a questa manifestazione dove ovviamente vediamo famiglie, gli animali e organizzatori di attività sportive. Sicuramente è una lusinga anche per noi presenziare a queste iniziative. Di nuovo grazie. Grazie. Bene, adesso cedo la parola ad Alessio, quindi tutto tuo il palco e puoi procedere con i protagonisti e ovviamente un grande applauso a Trifone Gall che è il vincitore, ricordiamo, di questo importante sondaggio. E lo facciamo di cuore questo applauso anche da parte di Radio International, la radio che suona più musica in Emilia Romagna. Allora è giusto far parlare i protagonisti e qui con me c'è Arianna Manfredini del team Trifone Gall. Allora, come dire, Arianna, 10 anni e non sentirli nemmeno? Assolutamente no, è un cavallo straordinario ed ha un cuore grandissimo. Tutte le corse è veramente fantastico. Non ci si può non innamorare di un animale del genere. Infatti l'altra parola chiave poi in questi casi è passione, ce ne vuole tanta e la si vede, no? Tanta, passione. Le persone si possano avvicinare a questo bellissimo sport in un contesto come l'Ippodromo Arcoveggio che è meraviglioso. Mi sembra un giustissimo invito, invece c'è Enrico, no? Anche qui accanto a me, esatto, vieni Enrico che lo lascia per un attimo, Enrico Montagna, l'allenatore che viene qui a fianco a me. Enrico, ciao, ben arrivato. Ciao a tutti. Complimenti. Grazie, no, complimenti al proprietario che gli vuole bene come un bambino, lo tiene benissimo, il cavallo è sempre in super forma, cavallo bravo, in corsa sa leggere e scrivere. Proprio sono quei cavalli fantastici che è un piacere anche guidarli. Io ho avuto il piacere di guidarlo e vincerci parecchie volte, dunque bene, dai, bene, molto bene. Sono contento per questa iniziativa perché mi è piaciuta, perché comunque avvicina la gente ai cavalli, a questo mondo che comunque adesso ne abbiamo bisogno, è un periodo un po' così. E dai, speriamo che continui. E speriamo che lui torni a correre e a fare ancora bene come ha fatto fino adesso. Ne siamo sicuri. Senti Enrico, anche tanta eleganza però. Sì, è un cavallo bellissimo, di un bel modello, ci si innamora soprattutto anche per quello e penso che gran parte della sua vittoria in questo caso sia stato così, perché è proprio un cavallo fantastico in tutti i modi, dai, morfologicamente ma anche a casa. Adesso lui qua è un po' perché vede la pista, comunque è un agonista, lui si anima, però sono quei cavalli bravi che ti prendono un po' il cuore, perché comunque è sempre un piacere guidarli e anche andarci dietro tutti i giorni. Il proprietario comunque merita un applauso perché lo tiene sempre al top. E bene, dai, sono contento per tutti noi.
bella sorpresa, mi è piaciuto molto. Complimenti, complimenti di cuore. Enrico, non so se anche Maurizio può venire qui un attimo a fianco a me, facciamo un cambio al volo, ecco mi avvicino anch'io, Maurizio Scala, il proprietario. Maurizio, complimenti 3 volte ma non bastano mai, eh? Sì, grazie mille, dai, grazie. Una bella giornata. Non per il meteo. Per il meteo no, però tutto bene, dai, sono contento qua. Senti Maurizio, abbiamo detto passione, abbiamo detto eleganza, c'è una terza parola chiave che è importante che è esperienza. Un po' tutto, che vuoi un po' tutto e anche in volta tanta pazienza. Vero? E questo è importante, è l'altra parola chiave. L'ultima cosa che ti chiedo Maurizio, insomma, cavallo di Natale, Natale è un po' alle spalle ma il traguardo, insomma, è sempre bello festeggiarlo. Dai, è bellissimo, dai. Dopo qua il pubblico una roba alata, è tutto bello, dai. È anche una bella, è una roba nuova, però bello, tutto bello, dai. Sono contento. È tutto bello. Grazie di cuore Maurizio. Un applauso allora al cavallo di Natale che porta a casa questo premio, il momento anche della corona e quindi complimenti meritatissimi perché sia davvero un pomeriggio particolare, speciale per il team Trifone Gall. Grazie di cuore, lascio di nuovo il microfono a Chiara. Io ringrazio davvero Alessio Aimone, è stato un graditissimo ospite, chiedo a Michele Canali di concludere con 2 parole questa bella premiazione, ovviamente adesso spazio alle foto di rito. Ma guarda, credo che le parole che sono state dette sono parole di passione, come hanno detto tutti, e di grande amore per il cavallo. È stato celebrato questo mese dove Trifone Gall ha vinto e la cosa bella è che ha vinto attraverso i social. E è importante questo perché non c'è una grande diffusione del mondo ippico attraverso i social. Che un cavallo abbia vinto come cavallo del mese è un punto sicuramente determinante. Poi ha una corona al collo, è come se avesse vinto un gran premio. Bene, grazie, complimenti, ovviamente invito a fare l'ultima foto ufficiale, quindi chiedo di avvicinarvi al cavallo, purtroppo riesce a star fermo per l'ultima foto. Bene, ultima foto di rito e dalla pista per ora è tutto.